Dove sei, fratellino? Sei felice? Oppure no? Sei cambiato? Oh no, ritornerai ancora qui da me. Sono stato troppo freddoloso, ma eri così piccolino? O forse no? Non so dirti bene com'è andata però. Tu l'unico amico che apri con me e non c'è confronto perché sei di sicuro tu il migliore al mondo. Per questo se ti senti triste non esserlo e io sarò sempre accanto a te perché sei mio fratello e di più bello non c'è.